Mi crocifiggono e io devo essere la croce e i chiodi. Mi tendono il calice e io devo essere la cicuta. Mi ingannano e io devo essere la menzogna. Mi bruciano e io devo essere l'inferno. Devo lodare e ringraziare ogni istante del tempo. Il mio nutrimento sono tutte le cose. Il peso preciso dell'universo, l'umiliazione, il giubilo. Devo giustificare ciò che mi ferisce. Non importa la mia fortuna o la mia sventura. Sono il poeta. La voce. Dovevate dire Miguel Unamuno. Poesie della terra, Miguel de Unamuno. Questo è il convento delle Francescane dell'antica leggenda. È qui che la Vergine tutta cielo fu per lunghi anni suora portinaia, quando povera folle Margherita d'eterno amore ansiosa andò a cercarlo ove l'amor non vive, il riarso esilio di questa terra. Le povere nel chiostro cullan come un bimbo il Cristo formidabile di questa terra. Questo Cristo immortale come morte non risorge. A che scopo? Non attende se non la morte stessa. La bocca socchiusa nera come il mistero indecifrabile fluisce verso il nulla, dove mai giunge dissolvimento, perché questo Cristo della terra è terra. Questo Cristo cadavere che come tal non pensa, è sciolto dal dolore del pensiero, dall'atroce amarezza che nell'orto fece pregare l'altro con anima ricolma di tristezza il padre che lontano gli tenesse il calice di pena. Questo Cristo non è il verbo, inabitabil carne s'è incarnato. Questo Cristo è la voglia, il gran capriccio che si è sepolto in terra, la pura volontà che si distrugge morendo nella materia. Un rimasuglio d'uomo trogloditico con la sua nuda volontà che cieca, scappando dalla vita, si fa eterna, diventando terra. Questo Cristo spagnolo che non visse, nero come il terriccio della terra, con questa meseta giace disteso, orizzontale, senza anima e senza attesa. Giace con gli occhi chiusi in faccia al sole che brucia i pani ed è di pioggia avaro. La materna pietà di quelle povere figlie di Santa Chiara gli ha coperto le fetide vergogne, benché quel sacco d'ossa e purulenza non sia né maschio né femmina. Questo Cristo spagnolo senza sesso sta più oltre di quella differenza che il tragico nodo della storia, perché questo Cristo di mia terra è terra. O Cristo pre-cristiano e post-cristiano, Cristo tutto materia, Cristo carogna arida incrostata di sangue secco coagulato, il Cristo della mia gente è questo Cristo, carne e sangue fatti, terra, terra, terra. Le umili francescane del convento, dove fu portinaia la Madre Vergine, Vergine tutta cielo e tutta terra, che senza toccar morte al cielo vola,
culla alla morte del tremendo Cristo che non si venderà sopra la terra, perché il Cristo di mia terra è solo terra, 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 terra. Coaguli di sangue che non scorrono, terra, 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 terra. E tu, Cristo del cielo, redimici dal Cristo di questa terra. Thomas Elliot, La terra desolata.